corsa lì dietro oh boom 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 e arriva perfetto ok manca due via stacca brava ok pronta eh vai attacca brava dammi bravissima vai attacca bravissima brava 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 bravissima bravissima andiamo di qua eccolo bravissima guarda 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 brava bravissima brava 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 vai rapida, si andiamo attacca, pronta eh, arriva, andiamo, ok, buono, riposa, uh, brava, si, apro, brava, andiamo, vai su piedi, occhio eh, bravissima, piedi, e questo, grande, uh, uh, rete, rete, brava, eccolo lì, si, i piedi, tienila, si, tieni i piedi, si, è questo eh, andiamo, brava, guarda, buono, brava, è qua, bravo, andata, eccolo, brava, è lì, ok, loco, è qua, andiamo, ok, buono, è qua, brava, è lì, andiamo, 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 ok, guarda, tienilo fine, bene, dai, vai, eccolo, bravissima, grande, brava, brava, madonna mia, oh, vai l'aria, vai, si, vieni, dammela, si, guarda l'aria, ok, andiamo, brava, stop, vai, vai pure l'aria, si, vieni, si, guarda me, eccomi, oh, ho sbagliato, buono, si, eccola, si, guarda, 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 è buona, sono qua, gioco, chiudi, buona, respirare, si, eccola, si, guarda, guarda, è buona, sono qua, gioco, chiudi, buona, respirare, vai, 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 vai Grazie a tutti